Nel cuore pulsante del Mediterraneo, dove le montagne si tuffano nel blu profondo e il tempo sembra rallentare fino quasi a fermarsi, si estende una striscia di terra scolpita dalla natura e dall'ingegno umano, la costiera amalfitana. Qui il sole sorge con grazia, tingendo le scogliere di oro liquido. Le onde, antiche e pazienti, accarezzano le rocce come se volessero svelarne i segreti. Ogni borgo, arroccato come un nido d'aquila, racconta una storia di resistenza, bellezza e armonia. È un luogo dove l'uomo ha imparato a convivere con la vertigine, costruendo terrazze di limoni e sentieri sospesi, dove il mare non è solo orizzonte, ma compagno di vita. In questo viaggio ci addentreremo tra i vicoli e le vedute, ascoltando il respiro lento della costa e scoprendo come la bellezza possa essere tanto fragile quanto eterna. Positano, come un mosaico di colori incastonato nella roccia, Positano si arrampica verso il cielo, sfidando la gravità con eleganza. Le sue case, tinte di rosa antico, giallo limone e terracotta, sembrano adagiate l'una sull'altra come petali di una corolla mediterranea. Qui l'architettura non è solo funzionale, è un dialogo con la montagna. Ogni scalino, ogni terrazza, ogni balcone fiorito racconta la tenacia di chi ha saputo costruire bellezza in verticale. Le scalinate, tortuose e silenziose, conducono il viaggiatore tra angoli nascosti e scorci mozzafiato. Botteghe artigiane si aprono come scrigni, dove mani esperte modellano sandali in cuoio, ceramiche dipinte e tessuti leggeri come il vento. E poi, giù in fondo, dove la roccia incontra il mare, si distende la spiaggia di ciottoli, lambita da acque turchesi. Le barche riposano come creature marine addormentate, mentre il sole danza sulle onde con riflessi dorati. Positano non si visita, si contempla. È un luogo che si rivela lentamente, come un segreto sussurrato tra le pieghe della costa. Praiano e Furore. Tra le pieghe più discrete della costiera, dove il clamore del turismo si dissolve nel vento, si cela Praiano. Un borgo che non cerca di imporsi, ma di raccontare. Le sue case bianche si adagiano sulle terrazze come conchiglie dimenticate dal mare, e ogni vicolo sembra custodire il passo lento di generazioni di pescatori. Qui il tempo ha un ritmo diverso. Le giornate iniziano con il profumo del pane e il canto degli uccelli, e finiscono con tramonti che incendiano l'orizzonte. È un luogo di silenzi eloquenti, dove la bellezza non grida, ma sussurra. Poco più avanti, il paesaggio si spezza. Il fiordo di Furore si apre come una ferita nella roccia, profonda e misteriosa. Le acque, scure e immobili, sembrano trattenere il respiro. Un ponte lo sovrasta, sospeso tra cielo e abisso, come un filo teso tra due mondi. In questo angolo remoto, il mare non è solo elemento, è presenza. Vive, respira, osserva, e chi lo contempla ne esce trasformato. Conca dei Marini e Amalfi. Incastonata tra le pieghe della roccia, Amalfi si affaccia sul mare come una sentinella del tempo. Un tempo fu cuore pulsante di una repubblica marinara, crocevia di rotte commerciali che univano l'Oriente e l'Occidente. Oggi, camminando tra le sue strade strette e tortuose, si percepisce ancora il respiro del passato. Il Duomo di Sant'Andrea domina la piazza centrale con la sua scalinata monumentale, come un trono scolpito nella pietra. Le sue colonne, mosaici e archi arabi raccontano di influenze lontane, di viaggi e di incontri. Ogni pietra sembra custodire un frammento di storia, ogni ombra un ricordo. Ma Amalfi non è solo architettura, è spiritualità. È il profumo della carta fatta a mano, l'eco delle campane che scandiscono il tempo, il sussurro del vento tra le logge medievali. Poco distante, nascosta come un gioiello segreto, si trova Conca dei Marini. Qui, la grotta dello Smeraldo si apre come un santuario sommerso. Le acque, illuminate da riflessi verdi e blu, sembrano respirare. Stalattiti e stalagmiti si specchiano in un silenzio liquido,
dove la luce danza come in una cattedrale subacquea. In questo angolo di costa, la storia e la natura si fondono in un abbraccio eterno. Amalfi e Conca non si visitano, si ascoltano, e chi sa ascoltare ne esce trasformato. Ravello non guarda il mare, lo contempla. Arroccata a oltre 300 metri d'altezza, questa cittadina sembra galleggiare tra cielo e terra, come un pensiero che non ha bisogno di parole. Dalle sue ville storiche, il panorama si apre come un sipario su un mondo sospeso. Le terrazze si affacciano su mare che non è solo acqua, ma memoria liquida. Ogni curva della costa, ogni vela lontana, ogni riflesso dorato diventa parte di un quadro in movimento. Villa Rufolo, con i suoi giardini pensili e le torri moresche, ha ispirato artisti e compositori. Wagner, qui, immaginò il giardino incantato di Klingsor. E davvero, camminando tra le aiuole fiorite e le logge in pietra, si ha la sensazione di essere entrati in una dimensione altra. Poco distante, Villa Cimbrone si erge come un tempio della bellezza. Il suo viale dell'infinito conduce alla celebre terrazza, dove statue antiche osservano l'orizzonte con sguardo eterno. È un luogo dove il tempo si dissolve e ciò che resta è solo la meraviglia. Ravello non si attraversa, si vive in silenzio. È una pausa nel viaggio, un respiro profondo, un invito a guardare il mondo con occhi nuovi. Atrani, minori e maiori. Piccoli, discreti, ma pieni di anima. Lontani dal clamore delle mete più celebri, questi borghi custodiscono l'essenza più autentica della costiera. Atrani, incastonato tra la montagna e il mare, è il più piccolo comune d'Italia. Ma in questa minuscola conchiglia urbana, ogni pietra ha una voce. Le sue stradine si intrecciano come fili di un ricamo antico e la piazzetta centrale, raccolta e luminosa, è il cuore pulsante della comunità. Qui il tempo non corre. Si cammina piano, si saluta chi passa, si ascolta il suono delle stoviglie che risuonano dalle finestre aperte. Atrani non si mostra, si lascia scoprire. Minori, poco più in là, è il borgo della semplicità. Un luogo dove il mare è compagno quotidiano e la tradizione si respira nei profumi della pasticceria locale, nei gesti lenti dei pescatori, nei racconti tramandati sotto i pergolati di limoni. Maiori, più ampia e distesa, offre la spiaggia più lunga della costiera. Ma anche qui, lontano dai grandi alberghi, si trovano angoli di quiete, vicoli ombrosi, chiese silenziose, terrazze affacciate sul blu. È un luogo dove la bellezza non è ostentata, ma vissuta. In questi borghi, la vita costiera si rivela nella sua forma più pura. Non c'è fretta, non c'è rumore. Solo il ritmo lento delle onde, il calore delle pietre al sole e il sorriso di chi abita questi luoghi da sempre. Vietri sul mare. Qui la terra si fa arte. Le ceramiche di Vietri raccontano il mare con ogni pennellata. Passeggiando per Vietri è impossibile non sentirsi avvolti dal colore. Le piastrelle decorano muri, scalinate, fontane. Ogni superficie diventa tela, ogni angolo un'esplosione di blu, giallo, verde, i colori del Mediterraneo. Le botteghe artigiane, con le porte spalancate, lasciano intravedere mani esperte che modellano l'argilla, la immergono nel fuoco, la trasformano in racconto. Ogni vaso, ogni piatto, ogni maiolica è un frammento di mare, di sole, di storia. I motivi sono antichi, ma mai uguali. Sirene, pesci, limoni, arabeschi, simboli che parlano di una cultura che ha saputo fondere Oriente e Occidente, sacro e profano, quotidiano e mitico. E intorno il borgo si arrampica sulla collina, con scorci urbani che sembrano dipinti, balconi fioriti, cupole rivestite di ceramica, vicoli che si aprono all'improvviso su panorami mozzafiato. A Vietri l'arte non è esposta, è vissuta. È parte del paesaggio, della memoria, dell'identità. Conclusione.
La costiera amalfitana non è solo un luogo, è un sentimento, un equilibrio fragile tra natura e cultura, tra bellezza e memoria. Qui ogni pietra racconta una storia. Ogni curva della costa è un gesto d'amore tra la terra e il mare. Le case, i giardini, le terrazze, tutto sembra nato non per dominare, ma per convivere. Al tramonto, quando il sole si ritira dietro le montagne e il cielo si tinge di rame e porpora, la costa si trasforma. Il mare si fa specchio, i gabbiani danzano nell'aria e il silenzio diventa musica. È in quel momento che si comprende, la costiera non si visita, si sente, si porta dentro. Come un ricordo che non sbiadisce, come un sogno che continua a vivere anche dopo il risveglio.